Buonasera e bentrovati con l'informazione di prealpina.it. Apriamo il telegiornale con la balneabilità del lago di Varese che scatterà sabato 2 luglio. Ieri sono stati posati dal comune di Varese i cartelli che alla Schirana dettano le regole per fare il bagno nel lago e usufruire della spiaggia libera. Peccato che nella traduzione delle disposizioni in inglese e in tedesco ci siano degli errori. Per quanto riguarda il divieto di pesca, ad esempio, la parola fishing in inglese ha una C di troppo, mentre la parola vietato, che in inglese è forbidden, nei cartelli è scritta con la V iniziale. Per Varese Land of Tourists, uno scivolone. Restiamo a Varese, ma andiamo ora nel quartiere di Avigno, dove i residenti segnalano problemi. Vediamo il servizio del collega Marco Croci. Più panchine all'ombra e più attenzione per il sentiero Noseda. Il doppio appello arriva dal rione di Avigno. Nel primo caso le segnalazioni arrivano dall'area attrezzata fra via Astico e via Saffi. Il parco è stato inaugurato 5 anni fa e ora si sta rivelando uno spazio prezioso. Ragazzi a passeggio, bambini che giocano e nonni seduti sulle panchine. E proprio da loro arriva una richiesta. Purtroppo, spiegano, ci sono poche panchine all'ombra e in questi giorni di canicola il rischio di trovarsi seduti con il sole a picco. Da qui la richiesta al comune di aggiungere qualche panchina sotto gli alberi. Da Avigno arriva una seconda richiesta, stavolta reiterata per l'ennesima volta. Si tratta del percorso vita che parte da via Oriani. Inaugurato nell'ottobre del 2001, è intitolato a Fiorella Noseda, insegnante campionessa italiana di ski arc, residente a Velate, scomparsa nel 1998 in seguito a un incidente stradale. Il tracciato è attrezzato con postazioni per svolgere esercizi, ma con il passare del tempo le sue condizioni sono peggiorate e nessuno vi mette mano ormai da anni. Completamente nuda, con la borsa in spalla. Ieri è stata trovata così una donna che passeggiava lungo la strada statale 394 tra Cuveglio e Casal Zuigno. La notizia ha fatto rapidamente il giro della Valcuvia, del resto quella presenza lungo la trafficatissima strada e in un orario di punta non poteva certo passare inosservata. In base alla prima ricostruzione si tratta di una cinquantenne che avrebbe cercato più volte di entrare in un bar della zona, come nulla fosse. Il titolare ha subito chiamato i carabinieri, che l'hanno intercettata poco dopo. Sul posto è stato chiesto l'intervento di un'ambulanza e la donna, dopo le prime cure sul posto, è stata trasportata all'ospedale di Cittiglio per essere sottoposta ad accertamenti psichiatrici. Questa mattina 2 anziani sono caduti da un'altezza di un paio di metri, pare a causa del cedimento di una staccionata in legno. È successo a Maccagno, Compino e Veddasca. Vediamo il servizio della redazione. Sono caduti da un'altezza di un paio di metri, pare a causa del cedimento di una staccionata in legno. 2 anziani, marito e moglie, entrambi di 74 anni, sono stati soccorsi da 2 elicotteri del 118 questa mattina in località Veddo e trasportati in ospedale in codice giallo. Erano le 9:15, marito e moglie erano in un terreno di loro proprietà. Forse dopo essersi appoggiati al parapetto instabile sono precipitati di sotto. Sono stati loro stessi a lanciare l'allarme al 112 e sul posto sono accorsi il personale del 118 e la polizia locale di Maccagno. I 2 coniugi hanno riportato vari traumi e sono stati poi accompagnati in codice giallo, quindi in condizioni di media gravità, al Circolo di Varese e a Sant'Anna di Como. A Legnano, nella mattinata di oggi, un'automobilista è stata tradita dalla sua vecchia Panda mentre guidava in via Sardegna. Il motore ha preso fuoco e il fumo ha subito invaso l'abitacolo. Alla donna non è restato altro da fare che accostare, confusa. Per fortuna 2 uomini che si trovavano a passare di lì hanno intuito la gravità della situazione e si sono lanciati in suo soccorso. Dopo aver aiutato l'automobilista a uscire dall'utilitaria, i 2 sono anche riusciti a recuperare un estintore, bloccando il principio di incendio ed evitando quindi che l'auto andasse completamente distrutta. Pochi minuti dopo in via Sardegna è arrivata una squadra dei Vigili del Fuoco che ha messo in sicurezza la Panda. Grazie all'intervento dei 2 eroi per caso, i danni sono stati davvero limitati. Chiudiamo con lo sport. Ora è ufficiale. Il cileno Jorge Vargas è il nuovo allenatore della Pro Patria. Da calciatore Vargas ha giocato in Italia con le maglie di Reggina, Empoli, Livorno e Spezia. Da mister esperienze alla Berretti della Reggina, al timone di Aurora Reggio e Vigor Lamezia. Prima di Lamezia è stato assistente di Roberto Donadoni in Cina allo Shenzhen. Questa era l'ultima notizia, l'informazione di prealpina.it torna domani alle 19. Buona serata!